Allora, dedichiamo anche quest'ultimo capitolo, non abbiamo tantissimi minuti, proprio rapidamente, riforme istituzionali, quindi il referendum, come ci muoviamo noi? Noi pensiamo che il Paese deve essere modernizzato. Per quanto riguarda gli orientamenti sul sì e sul no, il nostro impegno è quello di dare gli strumenti, tutti gli strumenti conoscitivi possibili ai nostri soci, agli imprenditori, perché possano approfondire le singole materie e poi autonomamente decidono. Quello che noi invece auspichiamo è che si faccia una modernizzazione del Paese che abbia fra le sue caratteristiche dare la stabilità ai governi e nello stesso tempo non fare cose ridondanti fra i diversi rami del Parlamento, ma dare competenze esclusive. Oltre a questa operazione pensiamo che debba essere rafforzato il ruolo del cittadino, quindi pensiamo che il referendum sia uno strumento che deve essere facilitato nel suo utilizzo e, per esempio, siano anche potenziate le prerogative delle leggi di iniziativa popolare. Nel fondo però di questo nostro ragionamento c'è un ragionamento più generale. Noi siamo convinti che se si rafforzano le istituzioni sul territorio è possibile fare un Paese più moderno. E invece con le centralizzazioni a livello nazionale di troppi poteri questa modernizzazione stenta ad andare avanti. Più in generale a noi piacerebbe costruire un'Europa delle regioni e ci piacerebbe che tutte le regioni fossero a statuto speciale. Siccome non è stato possibile eliminare i privilegi di quelle che ci sono, ci saremmo aspettati che tutte le regioni fossero state messe nello stesso piano. Bisognerà continuare nel nostro impegno e quando i tempi saranno maturi con il protagonismo dei territori. Io sono convinto che se si rafforzano le fondamenta che sono i territori in un paese, si rafforza anche l'insieme dell'edificio. Se si comincia a costruire l'edificio casa, nazione, partendo dal tetto, si rischia che alla fine l'edificio nasca molto gracile. Assolutamente. Proprio un cenno, voi segnalate un po' di ripresa insomma nel territorio della Marca? Dal punto di vista economico, diciamo, gli indicatori che sono quelli dell'occupazione, del numero delle imprese, dell'occupazione dei mercati esteri, sono tutti indicatori in positivo. Una positività contenuta, però una positività. Noi nel 2014 avevamo questi indicatori in negativo, nel 2015 hanno migliorato di qualcosa, nel 2016 hanno migliorato ancora di qualcosa, anche se negli ultimi mesi la crescita di questi indicatori si è congelata. Rimane positivo, però non è una crescita progressiva. Ci sono dei comparti che hanno avuto maggior slancio? Sì, diciamo i comparti più importanti per la provincia di Treviso, ma poi anche sono per il Veneto, sono i comparti della meccanica, i comparti del legno e arredo, i comparti della gomma plastica. Quello che lei mi stava elencando prima. Quello che citavo prima, questi sono comparti dove sono cresciuti gli occupati in questi settori e si sono occupati nuovi mercati. Siccome questi sono i pilastri della nostra economia, questo dato è positivo e ci fa ben sperare anche per il futuro, perché dall'inizio 2008 al 2015, inizio-fine crisi, le imprese in questi anni hanno fatto investimenti in innovazione tecnologica, in qualificazione del personale e adesso cominciamo a vedere i frutti. Questo sforzo fatto dagli imprenditori nelle aziende deve essere fatto anche dalle istituzioni nel territorio, perché noi abbiamo le aziende competitive, però il territorio arretrato. Quindi abbiamo bisogno che regione, comuni, provincia, tutti investano per fare infrastrutture, per fare la banda larga, per qualificare il sistema formativo, per abbattere il costo del denaro, in modo tale che così l'insieme del sistema diventi più competitivo quando va sui mercati esteri. Allora, ci state lavorando, senza dubbio, ci aggiornerete tra non molto, penso a che punto arriverete di questo piano di lavoro. C'è una cosa che spaventa di questo referendum: meno poteri alle regioni e più centralismo. Visto come gestiscono le loro cose, penso che sia la nostra rovina. Forse a qualche regione del sud può andare bene, campare fino alla fine dei tempi sulle nostre spalle e su chi lavora duro. Questo è un altro messaggio.
Commento? Velocissimo. Diciamo che per risolvere il problema bisogna dare competenze esclusive alle regioni e competenze esclusive allo Stato. Non ci possono essere problemi trattati nello stesso modo da due istituzioni diverse. Però attenzione che la riforma del titolo quinto invece avoca allo Stato molte competenze, alle regioni si è portato sanità, trasporti. Sì, non è poca cosa, quindi non va in questo versante. Quindi attenzione. Grazie segretario di essere stati qui con noi, l'avremo speriamo presto nei nostri studi per magari aggiornarci su cosa state lavorando. Grazie ai nostri telespettatori come sempre di averci seguito e noi ci vediamo domani. Grazie a voi e buona giornata.